Musica Nei tenui colori dell'alba, ecco avanzarsi il giorno che incede dolcemente fra le miti corolle appena schiuse nel notturno abbraccio. Erede degli ieri, sentinella dell'oggi, profeta del domani. Nell'annuncio sublime, nella memoria fervida della vita d'Escente, struggentemente carica di dolcezza trascorsa, di sogni e di speranze. E ancora mi racconta di te, di te che sei, prodigio immenso della grazia. Creta sublime e fragile, fra le dita divine che plasmano e riplasmano il tuo nel suo volto. Poema del suo canto, rima di luce del poeta Dio. Nota dell'infinita melodia che faccia il paradiso. E ci regala accordi, soavità, in creature e fratelli, in cammino con noi. E canto oggi il tuo giorno, fra le corolle flebili che inondano l'azzurro. Per dire lode e gratitudine, e celebrare, ancora e ancora, la gioia dell'esistere. La gioia d'esserci tra le frantumazioni della storia. E in lui, con lui, benedire e donare e confortare, nel giorno breve e immenso che sgorga dal suo cuore. Da pellegrini che la storia sanno, e i cammini, le trepide speranze. Per ritornare a dire, a chiunque attenda, lo straripante amore che ci ha dato carne, e si è fatto carne. Per essere con noi, per rimanerci accanto. Così, con lui, sempre in cammino. Sempre parola che si porge, conforto che si dona. Gioia che si accende in fondo al cuore, e illumina l'andare. E questo nuovo giorno, ricco di memoria, ti porti ogni benedizione, così come il tuo cuore desidera. Gioia che si accende in fondo al cuore. Gioia che si accende in fondo al cuore.